Lascia un mi piace, iscriviti e attiva la campanella. La storia di Elena Del Pozzo, bambina di quasi 5 anni uccisa dalla mamma in provincia di Catania, è arrivata dritta al cuore degli italiani. Anche Eros Ramazzotti ha voluto rendere omaggio alla piccola durante il concerto del collega Gigi D'Alessio su Rai 1. Eros Ramazzotti, primo grande ospite della serata dedicata ai 30 anni del cantautore napoletano, oltre al grande momento musicale, si è reso protagonista anche di un momento emozionante nel ricordare la piccola Elena Del Pozzo. Una dedica spontanea, mentre rivolgeva lo sguardo al cielo, durante la quale Eros si è limitato a dire semplicemente «Ciao Elena». Tanto è bastato per emozionare il pubblico di Piazza del Plebiscito. Eros ha cantato con l'amico Gigi D'Alessio alcuni dei suoi maggiori successi, «Quanti amori», «Più bella cosa» e «Un'emozione per sempre». Poi la dedica ad Elena Del Pozzo che ha emozionato il pubblico. Un gesto unanimemente apprezzato dalla folla raccolta per assistere al concerto di Gigi D'Alessio, che è stata sconvolta come tutta l'opinione pubblica nazionale dalla drammatica uccisione della piccola Elena Del Pozzo, pugnalata a morte dalla madre Martina Patti. La dedica di Eros è stata lodata anche sui social come documentato dai tanti commenti affidati a Twitter, nei quali gli utenti si sono complimentati con il cantautore che ancora una volta ha dato un grande esempio di sensibilità ed umanità. Ma non è la prima volta che irrompe nella cronaca nera italiana. Già nel 2006, dal palco di Sanremo, lanciò un messaggio per il piccolo Tommy, Tommaso Onofri, altro caso di cronaca che straziò l'Italia. Grazie per la visione. Iscriviti al canale e attiva la campanella, per noi è importante. Resta sempre aggiornato.